pellegrinaggio dall'Austria con le bandiere del FUIM per il Regio Esercito di nazioni che mandarono tanti soldati a morire qui sul Grappa, perché il Sacrario ora è anche la loro patria, di quei nemici che vennero qui a combattere in uno dei campi di battaglia decisivi della Grande Guerra. Giusto iniziare così, dal nemico, perché il pellegrinaggio che si tiene ogni anno a Cima Grappa ha un significato universale che trascende la giusta memoria di uno dei momenti fondanti dell'identità italiana. Monte Grappa, tu sei la mia patria, è scritto sull'impressionante sacrario che raccoglie 23.000 soldati in gran parte di tutte le regioni d'Italia, ma non mancano gli austriaci, gli ungheresi, i croati, i bosniaci. Ogni anno, con giusta attenzione, in tanti rendono onore a questo sudario della storia che si eleva però più in alto della tragedia per toccare le emozioni, non solo di appartenenza ma anche di fratellanza. Retorica? No, chiunque venga fin quassù una volta sa che non è così. La messa celebrata dal segretario di Stato Vaticano, il cardinal Parolin, mostra quanto sia grande l'attenzione di tutti, non solo delle comuni medaglie d'oro al valor militare. Tutto il massiccio della Grappa a dispetto dell'immane cimitero di ragazzi è un monumento vivente per la vicinanza della sua storia, per lo spettacolo della montagna che affronta le stagioni e le sue attività. Per questo il recupero integrale del suo paesaggio è vitale, a cominciare da quella che fu l'ex base NATO, testimonianza dismessa di una guerra che fu, quella fredda, come ribadito anche dal sottosegretario alla Presidenza del Consiglio. Beh, se ne parla da tanto tempo, alla Presidenza del Consiglio c'è una struttura apposita che ha studiato, abbiamo anche finanziato il progetto di demolizione. Tutto è in fase, diciamo così, di definizione per quanto riguarda l'inizio dei lavori, quindi abbiamo pronto tutto. Io ho detto che a settembre cominceremo, spero proprio di mantenere la promessa. Normalmente se lo faccio è perché penso che si possa rispettare questa scadenza.